devi contare solo su di te. Uno su 1000 ce la fa, ma quanto dura la salita? In gioco c'è la vita. Geometri o liceo? Liceo scientifico. Com'è andata? Ah, speriamo bene, dai. No, non puntavo sulla prima prova, comunque dai, credo bene. Che traccia hai scelto? Ho scelto la tipologia B, saggio breve, ambito socio-economico. Che cosa hai scritto? Era un dibattito sulle qualità dei ragazzi nel XXI secolo. Oggi ti riposi o studi per domani? No, oggi mi riposo. No, domani è la prova decisiva. Bocca al lupo. Ok, grazie mille. Ti aspettavi queste tracce? Beh, sinceramente mi aspettavo piuttosto una tazza sull'Expo, però va bene, sono riuscita a cavarmela in qualche modo lo stesso. Quale sarà la prova più difficile, questa o le altre? Le altre? Beh, anche questa in realtà è stata abbastanza difficile. In ogni caso, penso che la terza prova comunque resti quella più difficile. Bocca al lupo. Crepi? Siete geometri o liceo? Geometri. Geometri. Si riesce a copiare? No, no, assolutamente no, ti fanno mettere i telefonini dentro la cattedra e niente, devi arrangiarti. Ti aspettavi queste tracce? No, sinceramente proprio no. E com'è andata comunque? Bene, ho fatto una traccia che non avevo mai fatto prima, ossia l'analisi del testo. Comunque credo sia andata bene, sì, non erano molto difficili comunque. E com'è andata? Spero bene. Cosa hai scritto? Quale traccia hai scelto? Ho scelto l'articolo di giornale ambito artistico-letterario, che era sulla letteratura come esperienza di vita. E per domani? Pronta? No, mai pronta. Domani vediamo, è una prova nuova, quindi niente, speriamo. Bocca al lupo allora, buono studio. Grazie. Come sta andando questa prova di maturità? Ma direi bene, i ragazzi li avevo rilassati, le tracce erano accessibili a tutti, sì, diversi hanno già consegnato, quindi ciò fa ben sperare. Bene, e quest'anno invece fra bocciature, ammessi, non ammessi, come siamo? Quest'anno diversi sono stati non ammessi, sia per quanto riguarda il liceo che anche ai geometri. È stata fatta selezione. Ma dovuto a cosa rispetto agli scorsi anni? Ma dovuto a cosa? Dovuto è difficile rispondere a questa domanda. I motivi possono essere i più svariati. Comunque di fronte a un numero di insufficienze che soprattutto coinvolgono materie d'esame è chiaro che sei costretto a non ammettere, onde evitare anche di mettere in crisi la commissione che esamina i candidati. Ragazzi, domanda fondamentale, si riesce a copiare? Beh, in prima prova non serve sostanzialmente. Speriamo che Vedremo domani. Non riesci, no. Ti butta fuori a calci quello. E per domani invece? Si spera. Abbastanza sarà un pomeriggio divertente quello di oggi. Ti vado a letto adesso. A te. In bocca al lupo. Grazie. Liceo o geometri? Liceo. Quale prova hai scelto? L'articolo di giornale, tipologia saggio breve, no, articolo di giornale, Sì. Tecnologico, scientifico. E com'è andata? Penso bene. No, che traccia hai scelto? Ho scelto la tipologia B, ambito scientifico-tecnologico. E com'è andata secondo te? È andata abbastanza bene, spero bene, e non so, era un po', cioè, essendo la prima volta che si fanno gli esami si è un po' agitati, però penso bene comunque, sì, non erano particolarmente difficili secondo me. Liceo o geometri? Liceo. Com'è andata? Spero bene, ho cercato insomma di dare il meglio di me stesso come ho sempre fatto insomma durante questi 5 anni e le tracce comunque erano fattibili e i documenti comunque non erano così numerosi da farti perdere insomma Che traccia hai scelto? ambito socio-economico, saggio breve. Geometri o scientifico? Scienze umane. Scienze umane, esatto. Che prova hai scelto? Analisi del testo, la prima insomma. E cosa hai scritto? Che testo era? Era un'analisi del sentiero dei nidi di ragno di Calvino.
È un libro che abbiamo anche trattato a scuola con il mio professore, quindi mi sentivo sì, abbastanza sicuro della scelta, diciamo. E per la seconda prova di domani? Per la seconda prova, il materiale di indirizzo è scienze umane, appunto, è meglio, appunto, sto andando a casa a ripassare, appunto. Allora, buono studio e in bocca al lupo. Grazie. E cosa hai scritto? Adesso che leggendo i poeti ci si può spesso individuare all'interno delle loro poesie di quello che scrivono. E oggi pomeriggio ti riposi o studi ancora? Studio. In bocca al lupo. Crepi. Ho scelto la traccia tecnico-scientifica e riguardava più che altro la tecnologia ai giorni nostri che ci limitava nei dialoghi e così. Va bene. E oggi pomeriggio cosa fai? Ti riposi o ti prepari per domani? Avanti, devo finire tesina, le ultime cose e prepararmi per domani che abbiamo prova di progettazione 8 ore. Bene dai, in bocca al lupo. Crepi, arrivederci. Ho solo bisogno di andare a casa e iniziare a prepararmi per la seconda prova. Quindi oggi non ti riposi, studi? Certo. Domani che prova c'è? Scienze umane. Quindi speriamo bene anche lì. Ho scelto la tipologia B, saggio breve sull'ambito artistico-letterario. Com'è andata? Spero sia andata bene, l'importante è prendere 10-15 per me. E te invece? Io ho scelto la tipologia B, saggio breve, sull'ambito scientifico, che parlava degli smartphone e della critica che si fa agli smartphone, giustamente. Spero sia andata bene. E per domani siete pronti? Bigliettini ne avete? No, non si può copiare, speriamo che vada bene domani, dai. Dipende dalle tracce, dai problemi, dai quesiti. Bocca al lupo ragazzi, buono studio. Crepi. Uno su 1000.